per lì, non so, volevo fare un'entrata a pioggia. C'è un nuovo quasi Here We Go Soon. Praticamente ci siamo per Lang, e nella giornata di oggi ho aspettato un pochino, si è parlato di nomi che si erano già fatti e che ritornano un po' in auge, ma secondo me dobbiamo approfondire. Cominciamo! Allora, benvenuto Sergio Neri, bentornati i vecchi iscritti, i miei eroi, benvenuti i nuovi che magari cercando notizie su Lang sono capitati su questo canale. Iscrivetevi se vi va, io poi non metto le dita in gola a nessuno, insomma, se vi va, tanto è importante. E possiamo lasciare un like per Noah Lang, che è uno dei miei preferiti, non è il mio musicista preferito, perché poi quello è un approfondimento che dobbiamo fare probabilmente su un altro canale, perché poi ci sono i problemi di copyright, ma come ala, come giocatore di fantasia, come driblomane, come anche personalità che poi va inquadrata, è un bad boy, è un bad boy, e non ce ne sono molti nella nostra squadra, però io sono abbastanza tranquillo che è un bad boy che poi si inquadrerà in una situazione che funziona. Ci spostiamo di là, così vediamo un po' di cose e parliamo di tutte le notizie che si stanno rincorrendo oggi. Prima di tutto è Fabrizio Romano, insomma, insieme a tutti gli altri, perché io poi cito Romano, ma non è l'unica fonte di abbeveraggio di mercato, è uno di quelli che, insomma, sappiamo che tira le mani in pasta, e come, insomma, Pedulà come gli altri ci parla di un accordo raggiunto, si parla di 28 milioni, una cosa del genere, più forse leggevo una opzione di rivendi, cioè quando lo rivendi devi dare il 10% a loro, insomma ci interessa poco al momento. 2,8, quindi proprio il 10% di quello che paghi del ragazzo è quello che vuole prendere come stipendio, insomma ci siamo. E Lang lo potremmo quasi far diventare, lo lasciamo magari con il punto interrogativo, però gli mettiamo il colore dei nuovi acquisti, che è questo qua, che fa il paio con De Bruyne, con Beukema, che lo considero in arrivo, perché lo considero in arrivo, e Marianucci. Poi vedete Contini, un amico bellino mi ha scritto in privato, hanno fatto un approfondimento su Telecapri, la trasmissione con Pierpaolo e Claudia, e lì hanno detto che nonostante Transfermarkt porti Contini svincolato, quindi che era l'ultimo anno di contratto, loro ci fanno sapere che Contini ha un altro anno di contratto con opzione anche per un anno in più. Questo mi parrebbe più logico rispetto al non avere più portieri, perché per un periodo Meret stavamo aspettando ed è arrivato il rinnovo, quindi Contini dovrebbe almeno essere dei nostri. Sappiamo dell'importanza di un portiere che non ti occupa posti nella lista, quindi perlomeno accanto alla X qua ne dobbiamo mettere solo uno, cioè c'hai Contini come terzo che va benissimo e ti devi prendere un secondo portiere all'altezza di giocare qualche partita in più, deciderà il Napoli, insomma, con Meret rinnovato. E lo stesso discorso si deve fare per Anghissà, perché in realtà è stata portata come notizia, ha attivato l'opzione, ma sono mesi e mesi che diciamo il Napoli sta pensando non di attivare l'opzione, ma di fare una trattativa per il rinnovo di contratto. Comunque attiva l'opzione per il rinnovo unilaterale, però unilaterale. I still remember in the days when I was scared to touch you. Però comunque vuole dare il conguaglio, insomma, sentirsi con Anghissà. Ci hanno dato la notizia ieri che, insomma, il Napoli ha attivato, quindi resta Anghissà un altro. Va bene, e non mi sembrava una notizia nuova. La notizia nuova è che domani ci vediamo una partita di calcio, ci vediamo i Hamsik, i Mertens, i Pocio, e domani ci sentiamo, ci organizziamo, non dico una live post partita, ma quasi. Vediamo come devo organizzare, iscrivetevi al canale, lasciate la campanella. Allora, quindi abbiamo questa notizia su Anghissà e mi resta sempre il dubbio, perché si parla poco di centrocampisti. La Repubblica ha fatto uscire il nome di Mandragora, che onestamente
non lo so, purtroppo quando parla la Repubblica è come se io non dessi proprio affidamento, è come quando escono le notizie di TMZ, proprio babbo passa avanti, nel senso che non mi sembrano esperti di calciomercato, ogni tanto mettono un nome, non cambia veramente nulla. Ma ci dobbiamo ragionare sulla questione dei centrocampisti, perché con l'arrivo di Lang diciamo che ti occupi questa casella, in questo momento Beukema, se vuole entrare, entra al posto di questa ipotetica mezzala che in questo momento non hai, e poi si deve ragionare sul fatto che Rachmani resti, che non vada via Mazzocchi, o Raspadori, perché si sta parlando adesso di un Raspadori in ipotesi, di nuovo si era sempre parlato di Atalanta, nel caso in cui cedano Retegui, perché pare che ci siano delle offerte importanti anche dall'Arabia. Offerte dall'Arabia arrivavano anche per Moise Kean, e in questo momento siamo nel momento delle clausole, perché coinvolge Moise Kean, coinvolge ovviamente Osimhen, che ci fa sempre sapere che lui sta in vacanza, che non vuole sapere niente, ma poi ne parliamo, vabbè. E in questo momento quindi si possono coinvolgere tutti gli attaccanti. Se si prendono Retegui, se l'Atalanta viene a bussare per Raspadori, tu liberi un posto italiano dove puoi spostare uno Spinazzola, un Mazzocchi, un Buongiorno dall'altra parte, e ti liberi un altro posto nella lista dove puoi comprare un altro. Si è rifatto il nome di Kean in queste ore, e si è rifatto anche il nome di Zegrova. Ora io non lo so se questi nomi sono da considerare, da tenere in considerazione, o sempre quelle cose che escono un pochino per dire al Bologna: Ndoye, dovete abbassare le pretese, perché sennò ci andiamo a prendere un altro. Poi bisogna ragionare se le caratteristiche sono quelle. Il problema di Zegrova è che è stato molto infortunato, e quest'anno specialmente, ma anche gli altri anni, io sto guardando un pochino, è un bel rischio che ti vai a prendere, sinceramente. Quest'anno lui prende un infortunio il 15 dicembre e non torna più, problema all'adduttore, e leggevo proprio articoli più problematico, aspettavano il ritorno a marzo e non è mai tornato, insomma è una bella, forse è un rischio troppo grande, questo non fa il paio con quelli di Chiesa, ma siamo lì, insomma ci sono parecchi giorni saltati nella sua carriera. E poi vai a vedere, sì, d'utilità senza dubbio, gol forse pochini, c'ha forse più il vizio dell'assist che del gol, non sono tantissimi onestamente, molto amico di Rachmani, questo lo sappiamo, però 26 anni, capito, non è giovanissimo che tu vai e ci punti, non lo so, è uno di quelli, è forte, ho guardato tutti gli highlights e le cose, c'ha lo spunto, è forte, però mi convince, sembra un po' Edo De Laurentiis, è un misto tra Edo De Laurentiis, io vedo somiglianze che non esistono, e nulla, e quindi io credo e spero che insomma tra Zegrova e Ndoye, a parità di prezzo, perché poi non parliamo dei prezzi, parliamo di caratteristiche e di possibilità, io ad ora preferisco Ndoye, mi dà più affidabilità, e l'idea di fare Lang Ndoye da una parte e Neres Politano dall'altra mi sembra perfetta, perché è il connubio tra giocatori di estro come Lang e Neres, e giocatori un pochino più conservativi che fanno tutta la fascia con grande continuità come Politano e Ndoye, quindi in certe partite li puoi mischiare, quando devi attaccare li puoi mettere tutti e due insieme, Neres da una parte e Lang dall'altra, è bellissimo, quindi mi convince meno il sostituire Ndoye con Zegrova. Poi qua per sfizio ho messo in comparazione Kean, Nunez e Lucca, perché sono quelli i nomi che si sono fatti, e ovviamente se vai a vedere l'ultima stagione Kean è quello che va meglio di tutti, è quello in blu tra i duelli, insomma i non penalty XG, i non penalty goal, anche gli scontri aerei, insomma quando va di testa, quello che si fa preferire Nunez sono i tocchi nell'area di rigore e poco altro. Lucca onestamente non lo so, bisogna capire. Secondo me ci sarà un momento di pausa del mercato, nel momento dobbiamo accettarlo e non ci dobbiamo far prendere dal panico. Se il Napoli riesce a chiudere Beukema
e chiude Lang, e poi si deve ragionare ovviamente sempre sulla questione del terzino su Sanchez. Gli amici bellini del gruppo Telegram stanno parlando insistentemente di Dumfries, ma quello è un discorso che va approfondito diversamente. Krova non mi convince, giocato troppo poco, gli infortuni, cose come statistiche, non mi fa impazzire, abbiate pazienza. Allora, il discorso di Dumfries, stavamo dicendo, ho sentito di un Barcellona interessato, ho sentito di un Inter che se vende Dumfries potrebbe andare poi su Ndoye, quindi si stanno integrando e incastrando tutta una serie di cose. Il discorso di Kean vale insieme al discorso di Osimhen, perché anche là parliamo di clausole, e secondo me esce Osimhen e tu puoi andare ad affondare pesante sul Kean, se non se lo prendono prima, sul Nunez se non se lo prendono prima, o lo stesso su Lucca. Secondo me, se non si risolve questo, dobbiamo accettare che la situazione si può protrarre un pochino più a lungo e poi si può arrivare anche ad agosto. Io penso che lo dobbiamo essere pronti senza cadere dal pero. Quando è bello Reali, me l'ho scordato, dovevo dirlo ogni tanto, gli amici mi chiedono di dirlo. E quindi questa è la situazione secondo me degli attaccanti. E attenzione anche agli esterni però, perché nel momento in cui la notizia più importante del mercato internazionale è che Nico Williams non va più al Barcellona, annuncia il suo rinnovo pazzesco con l'Atletico di Bilbao, e là il Barcellona, che cerca comunque un'ala sinistra, si dovrà rifiondare su qualcuno. Leggo di tutti i tifosi del Barcellona che vogliono a grande voce Nusa. Ovviamente questo, il Barcellona che cerca un esterno, fa muovere tutto il mercato, perché andranno su qualcuno che magari libera una casella e quindi si dovranno muovere tutti di conseguenza. Si parla anche di Rashford come ipotesi Barcellona, lì si muoverà uno pesante, ma dobbiamo capire come fanno, perché se poi hanno problemi sempre ogni anno per fare i loro acquisti e per mettere a contratto la gente, io non lo so, non lo riesco a capire come è possibile. Quindi per me molto bene che si chiuda in fretta Lang, che si chiuda in fretta Beukema, e quindi tu chiudi una situazione dove hai risolto almeno il nuovo Kvara, che ti vai a prendere Lang, fare due rapper nella stessa squadra, perché poi Leao è stato tolto da mezzo, ma comunque tra Kean e Lang Kean o Kean, Lang o Lang, rap o non rap, hip hop oppure no. Comunque mi piace di più Lang, come i pezzi. Poi è difficile perché rappa in olandese ed è complicato, un misto tra olandese, veramente non si capisce, non capisco niente. E nell'hip hop è importante capire le parole, però è più orecchiabile, mi sembra più orecchiabile. Baby Waka si fa ascoltare. Gli amici bellini stanno parlando di gelati nel gruppo. That's it, penso che non ci siano altre cose per oggi. Domani parliamo di sembra quasi che sai poco. Allora, di campo, guardiamo le nostre leggende del passato prossimo, insomma, e ci divertiamo un pochino. Da New York, Valerio Fluido è tutto, vi abbraccio e vi bacio, e non andate nel panico se adesso queste ultime notizie si dovranno un pochino rincorrere con più calma, perché l'avete vista la lista. Dobbiamo piazzare Khedira, dobbiamo piazzare Simeone, dobbiamo piazzare Ngong, forse al Torino, dobbiamo piazzare Osimhen, poi c'è Lindstrom, poi c'è Cajuste, poi c'è...